Da Fatti deprecabili di Caterina Davinio. La mia famiglia. Eravamo troppo poveri, troppo, da essere arrabbiati l'un l'altro. I nostri figli dei nemici feroci. Tu, opportunista tenace. Io in fuga. La nostra famiglia era un cappio mortale. Non so come potemmo crescere e sopravvivere in quei meandri di rabbia che fiorivano sull'amore come una pianta velenosa. Ma tra il disordine, il dispetto, l'incuria, continuarono a nascere fiori abnormi. Gli insetti brulicarono di vita. Io sola ne ebbi raccapriccio, mentre tu spaccavi tutte le cose e i nostri bambini ribaltavano la casa. Invasi come demoni. Vedi in una lente sbagliata, dissero. E io penai a ricostruire il mio mondo da quelle macerie, a tenermi in piedi come un soldato nella sporcizia, incurante del lavoro, dell'amore. Vedi, la parola amore ci disorienta, perché sembra tenera, invece è fatta di solitudine e di fiele. Di ossa spezzate e di sarcasmo. Eppure nella nostra gabbia di stenti e arroganza l'amore c'era ad aggrapparci gli uni agli altri, come erba gramigna, come rampicanti selvaggi che insidiano le mura antiche della casa. Fratello mio, il nostro cuore era cattivo, i nostri sogni libertari e fuggevoli. Non è facile scoprire come essere felici all'agonia, con la gola stretta tra assi spietate, ma abbi fede nel tempo.